3, 4, visa centrale, 2, Roma, Termini, schedule departure, 3, 49, yes, now riding the platform, 3, 6, stand behind the other line, 3, 2, 3, 2, 1, Caballo, Montanto e Adcazzo, Sanguina, Città Regia, Padua Vainella, Marina Vigervetri, La Vigurice Magari, Roma San Pietro, Roma Procedere, Sì, roba, scusate, roba, piccolano. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.